Consegnati stamani 3 targhe di riconoscimento dal sindaco di Agrigento Franco Miccichè a 2 agenti della Guardia di Finanza e al comando provinciale, che è un grande esempio autentico di solidarietà e altruismo per il generoso sostegno hanno svolto verso i più deboli. Sono lusingato di essere qui con la Guardia di Finanza, sia col comandante ma con 2 ragazzi che dobbiamo oggi dare un encomio. Il loro operato nel periodo della pandemia, nel periodo anche natalizio, è stato grande, e capite bene che le forze dell'ordine in questo momento ci stanno vicino ai cittadini e sono per noi una risorsa. I 2 ragazzi hanno aiutato una persona anziana sola a casa, senza cibo, senza medicine, e penso che non è da tutti un comportamento così emblematico di solidarietà, non tanto perché forse facevano parte delle forze dell'ordine e fanno parte delle forze dell'ordine, ma proprio per uno spirito di solidarietà, di amore verso i propri concittadini. Questo è un momento importante, quindi elogiarli qui davanti anche davanti ai loro superiori, davanti anche qui all'interno del Palazzo di Città, secondo me è un atto fondamentale per dimostrare a tutti quanto vicini ci stanno le forze dell'ordine. Le targhe sono andate agli agenti Giampaolo Mascara e Paolo Caci per il gesto fatto verso un anziano agrigentino che nel giorno di Capodanno si trovava in difficoltà, e i 2 finanzieri lo hanno aiutato prestandogli soccorso e quanto necessitava. Il comandante provinciale Lopane della Guardia di Finanza, al termine della manifestazione, ha fatto anche un omaggio al sindaco raffigurando una statuetta in ceramica di un finanziere in divisa. Ringrazio il signor Sindaco per questa iniziativa che ha voluto dedicare alla Guardia di Finanza, che spesso fa un lavoro oscuro, silenzioso, un lavoro rivolto alla collettività e raramente al singolo individuo. Il signor Sindaco ha ritenuto di dover dare luce a questo nostro lavoro e di questo gli siamo molto grati e apprezziamo la vicinanza dell'amministrazione comunale alla nostra istituzione, che chiaramente è al servizio del cittadino. L'occasione in realtà è stata quella di voler dare un riconoscimento a dei miei collaboratori, dei miei militari, che si sono distinti non solo e non tanto per, diciamo così, attività professionali, per valori legati alla militarità, ma per valori umani, perché nel corso di un servizio di istituto, in un giorno festivo, hanno raccolto il grido di aiuto di un cittadino, si sono offerti di aiutarlo, fino anche a volergli fargli condividere la giornata festiva in un ristorante a spese loro, perché era indigente. Questo prescinde dai valori militari. A questi ragazzi non verrà dato un premio per la loro attività perché rientra nei loro lavori, ma dimostra una grande umanità, un valore assoluto che l'amministrazione comunale, da noi interessata della questione evidentemente per ragioni di assistenza sociale, ha voluto riconoscere con questo premio.